...di futuro, però dovete sapere che Ramona, conduttrice televisiva, vi dicevo ama in modo particolare la musica, quella rumena ovviamente, ma anche quella napoletana, questo è il suo disco Jummi Jumà, con Luca Sepe hanno preparato una sorpresa, vogliono fare una dedica a Edinson Cavani, allora richiamo Luca Sepe sul palco di Goal Show, Palapartenope, la casa della musica, è la grande casa della musica, Luca eccoci qua, allora facciamo così, io ti lascio con Ramona, ma veramente, non potevi farmi regalo più gradito, sul palco, ah certo, sul palco, so che avete preparato una cosa per Edinson Cavani, che poi nel disco io avevo, ...che anche nel disco, diciamo, che hai interpretato con Finizio, con Gigi Finizio, grande artista napoletano, stasera invece la interprete con Luca Sepe, assolutamente, e allora vi lascio a Ramona e a Luca e a, non vi dico cosa cantano, ma cantate con loro, Luca Sepe, Ramona Badeschi! Stai con me, pe carità, stai con me, ... Vita, vita mia Non mi importa il tuo passato Non mi importa il tuo passato Resta con me Con me Resta con me Con carità Resta con me Non mi importa Resta con me Resta con me Resta con me Con me Con me Resta con me Resta con me Resta con me Vita con me Resta con me Resta con me Resta con me Resta con me Non mi importa Resta con me Resta con me Resta con me Ma il ringraziamento è mio, maestro Antonio Taviano Poi raccontiamo Eh, tante cose, allora Ramona resta con noi Quindi non solo No, resta con me, no, scusami Vorrei, vorrei, tesoro mio, ma ti giuro Lui ha un concerto e deve scappare Tornerò, sì, questa sera ho un concerto Oh, hai fatto una promessa che scrivi una canzone in end a Ramona? Sì, lo farò volentieri Guarda, la sta già cantando Com'è quella canzone che mi piaceva molto prima che scappi Allora, Ramona resta con noi Però scusatemi Un anno insieme non si può dimenticare I tanti lunedì in cui ci ha deliziato Ci ha fatto sorridere Ha cantato al Teatro San Nazaro Voglio dire grazie Non solo a un grande artista Un grande amico Luca Sepe Grazie a voi Grazie ad una produzione straordinaria Grazie ad un conduttore meraviglioso Ad Emilio Villano E ovviamente grazie, grazie di vero cuore A tutti quanti voi che siete i veri protagonisti E l'anima di questa trasmissione Vi voglio bene, ciao All'anno prossimo Qualcuno di sorprese Allora amici Tra poco Mimmo Malfitano Gigermetto, la Scozza Fave e Alvino Insieme a compagnoni Ci diranno chi sarà il nuovo allenatore del Napoli Voglio solo preannunciarvi Voi restate seduti qui E non vi allontanate Tra due minuti vi faccio una sorpresa Pazzesca Sta per arrivare Salda Vinci Pubblicità Allora però Ramona Ragazzi vi prego Signori per favore Buoni, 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 buoni Siamo al gran finale Venerdì Ramona Badescu Vieni qua Ramona Lei è al teatro Trianonni In un progetto molto bello Ma che bella che sei Scusate Ma bisogna farle un applauso meraviglioso Ramona Progetto importante L'applauso L'applauso Voglio farlo io A un'organizzazione internazionale Che sono corrispondenti diplomatici Il governatore Cattelo Mara Che vive a Malta Ma comunque È napoletano Perciò nel suo cuore Vive Vive Napoli Ma tu perché hai scelto Di cantare in napoletano Ho scelto di cantare Perché mi piace la musica napoletana Considero che è l'unica musica Che rappresenta l'Italia nel mondo Mi piace tanto È una musica bella È una musica che Esprime proprio Proprio Vedi Il calore della gente Che è spontanea E se le fa così Si fa così Stasera lei è stata la regina Di gol show È una regina Non può che non cantare Reginella Antonio Dedicata a tutte le donne A tutte le donne Senza di loro Gli uomini non sono Antonio Ottaviano Al pianoporte Al pianoporte La persona che ha Con quale abbiamo fatto Tutto lo spettacolo Abbiamo orchestrato insieme Mi ha dato un grande Una grande Una grande salvezza Grazie Antonio Perciò venerdì Al Teatro Trianon Questa manifestazione Passione Questo mio spettacolo Nel quale canto La passione E allora la passione Di Napoli È Ramona Badescu Troppo buono Tessi fatta Una besta scullata Nel capile Quella stracca e rosa Stiva in mezzo Quattroquattro E parlava francese E parlava francese A così Fui latriere Che t'ha già incontrata Fu latriere A tu le dori orsi T'ha già voluto bene A te Tu mi hai voluto bene A me Ma non c'è Ma ma chiù Ma vota tu Di stracamento Piene Doarte Regine Con estiva Cum mica Numai neavo Che pane Cerează Noi campavamo Mai vase Che vase Tu cantavi E che aniva Pame Io Cardila Cantava Cu Tic Regine Lo Ben Asture T'ha già voluto bene Pame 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 Ma non c'è Ma ma chiù Ma vota tu Di stracamento Pied Pame Pame Ho portare Porta Napoli Pame Porta Napoli Pame Noi anzi Ma chiù Ma vota tu Distrattamente viene da me Ramona Badescu, bravissima, ma devo dirti, ora io avevo ascoltato il disco, sentirti cantare dal vivo è meraviglioso Grazie a loro, perché mi danno la carica, veramente vi devo ringraziare io perché stasera sono qua, grazie a te Walter Grazie a te, poi venerdì sei al trianonco passato Poi cantare una rumena, cantare napoletano in casa del napoletano ragazzi, mi hanno applaudito Perciò per venerdì mi sembra che ho passato l'esame, grazie, forza Napoli